Quindicesimo giovedì, morte di Santa Rita, virtù, desiderio del cielo. Il 22 maggio 1447, dopo una malattia durante la quale ella, da prova di eroica pazienza e di vivissimo desiderio di volare al cielo, Rita muore. La soave pace della santa è accompagnata da miracoli e il suo corpo pare ringiovanirsi e rivestirsi di quell'incorruttibilità con cui il Signore l'ha conservato nei secoli e reso chiaro attestato dell'eccelsa santità dell'anima che lo ha abitato e che ora canta coi cittadini beati le lodi perenni dell'Onnipotente. Ricorda che la morte è il principio di una vita nuova e ripeti sempre come San Paolo: o morte, dov'è la tua vittoria? Rifletti, la morte è il transito a riposo ed alla felicità eterna per coloro che sono in grazia di Dio. A questa felicità aspira anche tu con tutto l'animo. Su, in alto, molto in alto, oltre le stelle e la patria. Non lo dimenticare un istante. Questo desiderio, questa preghiera, ti renderà migliore e ti farà venire a nausea ogni cosa bassa e vile e ti farà amare il bene e la virtù. Osseguio. Come frutto di questo pio esercizio, proponi di imitare le virtù della santa in qualunque stato di vita ti trovi, ripetendo ogni giorno a te stessa il pensiero di Santa Rita. Non sono fatta per la terra, ma per il cielo. O Santa Rita, a te che veneriamo risplendente di gloria, si indirizza umile e fidente la nostra preghiera da questa bassa valle di pianto. Noi aneliamo al riposo eterno, ma un terribile dubbio ci assale e trafigge il cuore. Arriveremo alla terra promessa? Godremo un giorno con te, dopo tante colpe, tante promesse fatte e non mantenute, tante ispirazioni e grazie disprezzate? Te, interponiti per noi presso Dio e ottienici misericordia. Se la nostra indegnità è grande, la misericordia divina è infinitamente più grande. Noi, pentiti, preghiamo il Signore che ci conceda quanto domandiamo senza alcun nostro merito. Ed egli che ci ha fatti dal niente, perché impetrassimo i suoi doni, non mancherà di accogliere la nostra preghiera ed il nostro pentimento. Tu, o nostra protettrice, aiutaci a mantenerci fedeli alle promesse fatte al Signore. Ottienici che sempre ci guidi e ci conforti e protegga in vita la beata speranza del cielo, così che alla fine dei nostri giorni possiamo chiudere gli occhi a questa vita, sicuri che per grazia della divina bontà li riapriremo alla gioia del paradiso, ove con te loderemo, ringrazieremo, benediremo in eterno il nostro Padre, il nostro Redentore, il nostro Dio. Amen. Prega per noi, Santa Rita, affinché siamo fatti degni delle promesse di Cristo. O Dio, che ti degnasti di concedere a Santa Rita il gran dono di amare i nemici e di portare nel cuore i segni del tuo amore e sulla fronte i segni della tua passione, concedi a noi, per la sua intercessione e per i suoi meriti, di perdonare i nostri nemici e di meditare i dolori della tua passione, così da conseguire il premio promesso ai miti e a quelli che piangono. Amen. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male.
Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. A Dio pietoso e provvido, si volga a noi credenti, e Santa Rita implorino, con suppliche ferventi. Santa degli impossibili, t'acclama questo popolo. Gloria di Cristo fulgida, Rita pietosa e provvida. Tu sposa madre vedova, donna del perdono, concedi aiuto e grazie a chi è nell'abbandono. Santa degli impossibili, ti acclama questo popolo. Gloria di Cristo fulgida, Rita pietosa e provvida. I malati e incurabili, nei drammi della vita, ottenga pace intrepida, invoca Santa Rita. Santa degli impossibili, t'acclama questo popolo. Gloria di Cristo fulgida, Rita pietosa e provvida. Lode al Padre, al Figlio ed al Divino Amore, gioia e speranza splendano nell'ora del dolore. Santa degli impossibili, ti acclama questo popolo. Gloria di Cristo fulgida, Rita pietosa e provvida.